Silenzio per il campano, grazie, silenzio per il campano, silent please, silent please. Silenzio per il campano, grazie, silenzio per il campano. Silenzio per il campano, grazie, silenzio per il campano. Silenzio per il campano, grazie, silenzio per il campano, grazie, silenzio per il campano, grazie. Zitti, zitti, silenzio grazie Accidenta quando te lo completo Come scelte i piscini Eccolo Come scelte i piscini Eccolo C'è un grande, c'è un grande Aspettate, aspettate Ale Scusa se ti ho chiamato Perché? Perché è solo un po' di svegliare Ma è solo un po' di svegliare Grazie a tutti. Grazie a tutti.